Il palcoscenico della vita Calpestando il palcoscenico di questa nostra esistenza come attori ci svegliamo giornalmente recitando quella parte da protagonisti che per noi ha voluto scrivere il destino Ben truccati indossiamo un costume mascherati diventiamo trasformati misti nel mutar della sceneggiatura per i continui frenetici cambiamenti che dal regista vengono suggeriti un copione ben cucito sulla pelle come un abito confezionato su misura dove battute che sembrano studiate nascono libere spontaneamente per poi conoscerle dopo averle pronunciate Nel diverso come tutti siano comparse sul palcoscenico della vita c'è chi di propria luce brilla e chi nascosto dietro le quinte impreca la sfortuna ma con tanta dignità si dimena tra ingiustizie e affanni Vincenzo Cantatore Aironi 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 Aironi